essere. È originaria del Trevigiano, l'81enne trovata a cadavere assieme al compagno nella loro casa a Levanto, in provincia di La Spezia. I corpi scoperti dopo settimane, tutte le piste aperte sulla tragedia. Indagata la zia della 14enne morta sabato nell'incidente stradale di Torre di Mosto. Sequestrato il telefonino della donna 22enne potrebbe essere la causa della tragica sbandata della vettura. Attentato contro la Lega, indagini serrate, trovata traccia del DNA dei responsabili, caccia ai basisti in città, intanto è psicosi. Ieri un troll abbandonato alla stazione del Corriere ha fatto scattare l'allarme bomba. Per funerali di Stato a Genova, anche Vicenza saluta commossa con una cerimonia Vincenzo Licata, il 58enne camionista morto nel tragico crollo del ponte Morandi di Genova. Nel frattempo continua il braccio di ferro, governo autostrade sulla revoca delle concessioni. Ieri i vertici della società hanno parlato, dolore per le vittime, ma non ci sono le condizioni per attribuirci responsabilità. Emergenza sicurezza a Padova, nel mirino dei malviventi da oltre 2 mesi, Galleria Borromeo, il titolare dell'ultimo locale colpito esasperato si sfoga ai nostri microfoni. La gavetta della solidarietà, nel viaggio della memoria della Grande Guerra vi raccontiamo da dove nasce il forte spirito di solidarietà che caratterizza gli alpini. Telespettatori di Antena 3, buongiorno e ben trovati, la prima edizione dei nostri telegiornali, buon inizio di settimana e il nostro telegiornale si apre con un giallo che dalla Liguria arriva fino al Veneto, alla Marca trevigiana, una morte con mistero di una coppia di anziani trovati cadavere dopo settimane nella loro abitazione, tutte le piste aperte. Il dramma è successo a La Spezia e una delle vittime è originaria della Marca trevigiana. 2 cadaveri a poca distanza l'uno dall'altro. 2 corpi in avanzato stato di decomposizione, complice il caldo, morti da settimane. È un documento di identità che ha fatto rimbalzare l'eco della tragedia da Levanto, provincia della Spezia in Liguria, alla Marca trevigiana. Perché uno dei corpi irriconoscibili trovati dai carabinieri in quella casa dopo l'allarme lanciato dai vicini apparterrebbe a Liliana Kenneth, 81 anni, da 2 decenni residente a Levanto, ma originaria di Moriago della Battaglia. Vicino al suo cadavere quello di Angelo Foglio, 77enne del posto, con il quale conviveva da tempo. Tanti dubbi su questo doppio dramma. Lo stato delle salme era tale da non riuscire a identificare lesioni o ferite esterne a un primo esame. L'abitazione senza segni di scasso. Un doppio malore fatale a poca distanza l'uno dall'altro? Un suicidio in coppia? O peggio, un omicidio-suicidio? Tutte le piste degli investigatori al momento sono aperte. Il racconto dei vicini parla di una coppia tranquilla che si vedeva spesso passeggiare nei dintorni. 2 vedovi che avevano deciso di trascorrere insieme i loro ultimi anni. Nonostante vivessero in centro, nessuno ha notato la loro assenza per giorni, finché il dubbio dei vicini si è trasformato in cruda realtà. Nelle prossime ore verrà fissato l'esame autoptico, l'unico a poter dare le prime risposte al giallo. A Moriago intanto i carabinieri stanno cercando qualche parente o qualcuno che possa ricordare a Liliana non solo per il riconoscimento ufficiale, ma anche per sapere qualcosa di più di questa 81enne trovata senza vita in una assolata mattina di agosto. Dalla tragedia di La Spezia, un'altra tragedia, quella che si è consumata sabato nel tardo pomeriggio verso sera a Torre di Mosto, un schianto terribile nel quale ha perso la vita una ragazzina di 14 anni. Adesso la zia è indagata perché il cellulare usato dalla donna potrebbe essere tra le cause del sinistro. Ci racconta le evoluzioni, le ultime novità di questa vicenda Ilaria Marchiori da Torre di Mosto. Ilaria. Buongiorno, da Torre di Mosto si torna a parlare del grave incidente avvenuto sabato sera che ha costato la vita ad una 14enne del posto. Tra le ipotesi al vaglio degli investigatori per spiegare la sbandata, anche quella che la zia di 22 anni alla guida dell'auto possa essersi distratta con il cellulare e infatti è stato sequestrato proprio su disposizione del PM. Dall'analisi dei dati si potrà verificare se nel momento in cui l'auto è finita nel fossato ribaltandosi più volte fosse in uso o meno dalla donna. È stata ricoverata all'ospedale di San Donà di Piave non in gravi condizioni ed è anche già stata ascoltata dai carabinieri che stanno conducendo le indagini e per il momento come atto dovuto indagata per omicidio colposo. L'incidente, lo ricordiamo, è avvenuto verso le 19 di sabato lungo via Staffolo, a qualche centinaio di metri dalla casa
in cui la ragazzina viveva con la mamma, il patrigno e la zia 22enne. La notizia della sua morte ha sconvolto tutta la comunità, dove la ragazzina si era ben inserita, era arrivata poco più che bambina in paese, imparando anche molto presto l'italiano. Tra i molti torresani che sono accorsi sabato sera sul luogo dell'incidente c'è chi ha visto la zia che era seduta in atteggiamento disperato a bordo della strada e anche la mamma che è sopraggiunta poco dopo. Nel frattempo si continua a discutere e soprattutto cercare di capire la dinamica dell'incidente in relazione alla pericolosità di questa strada, ovvero la provinciale 57 di Levada, Ponte Crepaldo, che in via Staffolo presenta dei lunghi rettilinei che spesso portano a correre e a superare i limiti di velocità, anche se in questo caso, come abbiamo detto all'inizio, tra le ipotesi al vaglio anche quella che la zia della ragazzina che ha perso la vita potesse essere al cellulare. Da Torre di Mosto è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori. Da questa tragedia che ha visto vittima una ragazzina di appena 14 anni di origini romene a un scontro avvenuto questa notte lungo la statale Romea nel comune di Legnaro nel Padovano con 4 feriti e 1 in gravi condizioni. Ha un bilancio di 4 persone ferite. L'incidente è accaduto lungo la statale Romea la scorsa notte. Mancavano 10 minuti alle 2 quando, per causa in corso di accertamento, 2 auto si sono scontrate nel tratto padovano del comune di Legnaro. Sul posto sono arrivati gli agenti della Polizia Stradale di Padova e i sanitari del 118. 4 i feriti, 3 sono stati trasportati in ospedale a Piove di Sacco. 1, quello che ha avuto la peggio nello scontro frontale in condizioni più gravi, è invece stato ricoverato a Padova. Sono ancora da chiarire le cause del grave incidente su una delle strade che per mole di traffico e condizioni resta tra le più pericolose d'Italia. Adesso torniamo a parlare dell'attentato alla K3, la sede provinciale della Lega a Villorba nel Trevigiano, con le indagini della Digos che continuano serrate. E si fa strada sempre di più l'ipotesi di una presenza di un basista che avrebbe fornito il supporto logistico al comando formato da almeno 2 o 3 anarchici, gli autori del fallito attentato. Gli investigatori stanno lavorando per stringere il cerchio attorno ai responsabili, indagini che saranno tutt'altro che veloci perché sono stati acquisiti tabulati telefonici, immagini di videosorveglianza, analisi di laboratorio e sono stati ascoltati vari testimoni. Sono attesi anche i risultati di laboratorio sui resti degli ordigni trovati all'esterno della sede. Uno solo, lo ricordiamo, è esploso, l'altro è stato fatto brillare dagli artificieri. Attenzione altissima dunque intanto in città, come sappiamo è stata innalzata la soglia di sicurezza alle sedi della Lega e soprattutto al K3, intanto l'attenzione altissima e anche psicosi, per cui ieri alla stazione delle Corriere della MOM c'è stato un allarme bomba per un trolley trovato abbandonato. Un trolley abbandonato vicino ad una colonna della stazione delle Corriere lungo Sile Mattea a Treviso ha fatto scattare l'allarme bomba. Ad accorgersi della valigia il personale della MOM, che prima ha accertato che non fosse stata reclamata da qualche passeggero, poi ha lanciato l'allarme. Sul posto 2 volanti della polizia e gli artificieri. L'attenzione dopo l'attentato al K3, la sede provinciale della Lega, è altissima. Le Corriere sono state fatte fermare a distanza di sicurezza, i passeggeri hanno dovuto attendere che le operazioni fossero finite. Dalla valigia non pendeva nessun filo e all'esterno non si vedevano possibili inneschi. Gli artificieri hanno comunque fatto brillare il trolley. Fortunatamente si trattava di un bagaglio probabilmente dimenticato da qualche passeggero. Sia CTV che MOM hanno messo a disposizione degli investigatori tutti i filmati registrati nelle ore precedenti per individuare il proprietario della valigia che probabilmente ha dimenticato salendo su un altro mezzo. E ora la tragedia, il disastro di Genova, perché stamane c'è stata la cerimonia funebre per ricordare Vincenzo Licata, il 58enne camionista vicentino, unica vittima veneta del disastro di Genova. Dopo i funerali di Stato appunto di sabato, oggi la cerimonia nella chiesa di Santa Bertilla a Vicenza, con la commozione ovviamente dei presenti, la presenza anche ovviamente della rappresentanza del comune di Vicenza per l'addio al 58enne sfortunato camionista che è originario della Sicilia ma da decenni ormai viveva nel Vicentino. Nel frattempo la commissione ministeriale chiamata a far luce sul disastro di Genova parla di una serie di concause che sarebbero all'origine del crollo, che andranno adesso esaminate, mentre Atlantia, la holding del gruppo Benetton che controlla autostrade,
ha avuto un altro inizio di giornata pessimo in borsa, con l'ammissione agli scambi di Piazza Affari con la cessione di oltre l'8% dopo un prolungamento dell'asta di preapertura, in quanto il titolo non riusciva a fare il prezzo. Ieri i vertici di Autostrade, come sappiamo, a Genova hanno parlato per la prima volta in una conferenza stampa in pubblico, hanno ribadito la sospensione del pedaggio nella rete autostradale di Genova, ha confermato anche un fondo come promesso per ristorare le famiglie, ma hanno parlato anche ovviamente della tragedia, delle cause della tragedia, mentre appunto c'è il braccio di ferro con il governo sulla questione della revoca delle concessioni. Sentiamo allora un passaggio dell'amministratore delegato di Autostrade ieri a Genova. Tutte le relazioni di cui sono a conoscenza erano relazioni che davano uno stato di salute buono del ponte. Però questo sarà oggetto ovviamente di verifiche, sarà oggetto di analisi della magistratura, di perizie, e questo sarà, penso, la prima priorità. Noi, e lo ripeto, nei confronti delle vittime, dei parenti delle vittime, gli amici, la società e la collettività, sentiamo fortemente la nostra compassione, la nostra vicinanza, il nostro strazio nei loro confronti, ma non riteniamo ci siano le condizioni per assumersi la responsabilità per un evento che ancora deve essere indagato a fondo. E vi assicuro che io sono convinto che dalle indagini, come giusto che sia, emergerà quello che è veramente successo. Nel frattempo, un po' in tutto il Veneto come nelle altre regioni, l'attenzione è diventata spasmodica nei confronti dei manufatti, dei ponti sulle autostrade, sulle reti viarie, ovviamente tutti con gli occhi, gli sguardi alle strutture per capirne la portata, per capirne la potenza, la capacità di reggere, ovviamente tanti dubbi, anche molta psicosi, però ci sono anche delle proteste che vanno avanti da tempo, al di là e prima ovviamente che accadesse la tragedia di Genova. A Treviso, per esempio, a Sant'Angelo, residenti che invocano controlli e lavori di manutenzione per il cavalcavia della tangenziale di Treviso, da tempo nel mirino delle proteste. Il cavalcavia di Sant'Angelo perde pezzi di cemento. I piloni scrostati e i tondini di ferro sporgenti fanno intuire anche al meno esperto che ci sia bisogno di un intervento. Nel quartiere i residenti invocano manutenzione e soprattutto controlli, alla luce anche della recente tragedia di Genova. Noi questi problemi li conosciamo e il primo ad accorgersi è stato mio figlio, che ha provveduto subito a telefonare a qualche autorità. Ma quanto tempo fa? Io penso che saranno 2 o 3 anni. Veneto Strade è a conoscenza da tempo della problematica, tanto che alcuni dipendenti hanno già esaminato i piloni e transennato la zona utilizzata da molti automobilisti come parcheggio, in attesa del cantiere che dovrà intervenire con una radicale opera di messa in sicurezza grazie a delle tecniche innovative per rinforzare il calcestruzzo. Questo ponte della tangenziale di Treviso sopporta un traffico di 20.000 veicoli al giorno, fra automobili e mezzi pesanti anche oltre le 50 tonnellate. I controlli vanno fatti e quindi dicono che ci sono poche risorse, e quindi bisogna mettersi in testa che le risorse hanno delle priorità e quindi bisogna investire nella sicurezza. Per Comune, Provincia, ANAS e Veneto Strade non si rischia il crollo né su questo né sugli altri 16 viadotti della tangenziale. L'opera sarà restaurata entro il 2019, ha comunicato Veneto Strade, ma i timori e le preoccupazioni per i residenti rimangono. Parliamo adesso di sicurezza e di criminalità, con una zona del centro storico di Padova, Galleria Borromeo, nel mirino da oltre 2 mesi. Il titolare dell'ultimo locale colpito si sfoga ai nostri microfoni. L'altra notte ci hanno sfondato la porta col piede di porco, solita dinamica dei 5 locali, 5 attività fatte precedentemente negli ultimi 2 mesi.
ferendosi quindi tracce di sangue ovunque fino alla cassa per rubare la cassa, effettivamente 6 bottiglie di champagne. Riccardo Maniscalco da 2 anni ha aperto questo locale in Galleria Borromeo, pieno al centro storico di Padova, zona del lusso che si è offerto di affitti alti e tenta di ripartire. A tirare il freno a mano ci pensano adesso ladri e malviventi. Colpi in serie negli ultimi 2 mesi. Al Vigal se lo aspettavano e puntualmente è arrivato. Ne mancano pochi di locali ormai. Ne mancano 3, manca il negozio di abbigliamento qua di fianco a noi, mancano il negozio dell'estetica qua e il negozio di abbigliamento qua di fronte, quindi fatti questi, qua ne sono stati fatti con me l'altra notte 6. Così non va, inutili sinora le richieste fatte alle forze dell'ordine al comune di Padova che aveva promesso passaggi dei vigili più frequenti. Ieri notte non si è visto comunque nessuno e il danno è stato fatto la notte prima, quindi voglio dire, crederci, non crederci, non lo so, aspettiamo. Io so che quando c'è qualcosa fuori norma per i locali, dal cestino alla sedia fuori di 30 cm dal plateato, quel che paghi, lì vengono subito. Il locale chiude alle 2, i dipendenti non finiscono prima delle 3 di notte, poi si riparte. Ha paura per se stesso e per chi lavora con lui, Riccardo Maniscalco, che da questa gente non vuole lasciarsi intimidire. Io di sicuro non gli permetto di venire qua a puntare dei coltelli, delle mazze addosso a noi che siamo ragazzi giovani per venire a rubare dove noi ci spacchiamo in 4 per sopravvivere. Quindi io effettivamente, non mi nascondo a dirlo, mi armerò di una pistola che non è letale, però sicuramente li lascia sdraiati per terra e dopodiché chiamo la volante, ma almeno quantomeno li tramortisco prima che loro facciano qualcosa a me, quello sicuramente. Adesso un automobilista sempre nel Padovano aggredito mentre era fermo a un semaforo. Era fermo al semaforo del centro di Conselve con la compagna in auto quando è stato assalito da uno sconosciuto che ha iniziato a sferrargli i pugni. La vittima è un egiziano che vive nel Padovano. Sul posto sono giunti i sanitari del SUEM che hanno portato il malcapitato in ospedale e i carabinieri che sono sulle tracce dell'aggressore. L'egiziano è stato trattenuto in osservazione e ne avrà per 15 giorni. All'origine del violento litigio potrebbero esserci problemi legati alla guida. Adesso una brevissima pausa pubblicitaria. Rieccoci in studio in diretta, adesso economia con una pressione fiscale che secondo l'ultimo studio della CGIA di Mestre nel 2017 si è attestata oltre il 42%. Ogni italiano versa mediamente all'erario circa 8.300 euro di tasse all'anno. A fare i conti di quanto pesano sulle tasche degli italiani è la CGIA di Mestre che rincara, se alle tasse aggiungiamo anche i contributi previdenziali, il peso complessivo del fisco su ciascun italiano si aggira intorno ai 12.000 euro all'anno. Una bella cifra in base alla quale è stata calcolata anche la pressione fiscale sui cittadini nel 2017, pari a ben il 42,5%. Sono l'IRPEF e l'IVA a provocare gli esborsi più consistenti. Nel 2017 il loro peso è stato di oltre 500 miliardi di euro, vale a dire che hanno inciso sul gettito tributario per oltre la sua metà, il 55,4%. E le prospettive per il futuro non sono rosee. Per capire se nel 2018 pagheremo più o meno tasse dell'anno scorso, spiega il coordinatore dell'ufficio studi della CGIA Paolo Zabeo, dovremo attendere la pubblicazione della nota di aggiornamento al documento economico-finanziario previsto per il prossimo mese di settembre. Tuttavia, a seguito del rallentamento del PIL, è molto probabile che rispetto al 2017 la pressione fiscale sia destinata ad aumentare. Secondo la CGIA il sistema fiscale italiano è troppo esoso e molto frammentato. La pressione fiscale italiana è la sesta più elevata dell'Unione Europea dopo Francia, Danimarca, Belgio, Svezia e Finlandia, paesi in cui tuttavia il livello dei servizi ai cittadini è ben altro. Intanto l'accesso al credito è ancora un grosso problema per le piccole imprese, soprattutto in provincia di Treviso. L'allarme di Confartigianato. La nostra provincia, seppur leggermente migliore rispetto ad altre parti d'Italia, ha ancora per la piccola impresa
un periodo di sofferenza. L'accesso al credito continua a rimanere una nota dolente per le piccole e medie imprese artigiane della provincia di Treviso e nonostante la ripresa, la stretta anziché allentarsi è diventata più intensa, con i finanziamenti all'artigianato ridotti di oltre il 10% nell'ultimo anno, andamento peggiore sia della media veneta che di quella nazionale. I dati elaborati dall'Ufficio Studi della Confartigianato della Marca dimostrano che verso le piccole imprese c'è una maggior restrizione del credito rispetto alle imprese più grandi. E soprattutto anche il credito viene erogato a un costo superiore rispetto alla grande impresa. Questo non rispettando quelle che possono essere le considerazioni rispetto al merito di credito, perché vediamo che la piccola impresa ha meno percentuale di credito deteriorato rispetto alla grande impresa. Di qui la necessità per le associazioni di incrementare azioni di supporto per le piccole imprese e di formazione agli artigiani attraverso interventi mirati con gli istituti di credito e con gli stessi piccoli imprenditori. Un rapporto più stretto col sistema bancario, cercare delle convenzioni associative, così come stiamo facendo, perché anche le condizioni del credito possono essere migliori per la nostra impresa. L'altra strada è quella di lavorare con un sistema di formazione forte nei confronti dei nostri associati, perché considerino il credito come tutte le altre forniture che loro hanno nella propria impresa, e così come sono bravi nel loro lavoro devono essere bravi anche nella programmazione e nella scelta del credito di cui hanno bisogno. Adesso torniamo a parlare della Grande Guerra, il nostro viaggio nella memoria della Grande Guerra attraverso gli oggetti della Grande Guerra. E allora, attraverso la gavetta della solidarietà, vi raccontiamo e vi spieghiamo da dove nasce il forte spirito che caratterizza gli alpini. Qui abbiamo 2 gavette da alpino, 2 da fante, con i cucchiai, e di straordinario hanno che la targhetta di ottone, perché molte gavette dopo non le hanno più fatta, hanno il numero di matricola, in cui qua è stato anche scritto il nome nei registri. Ne mostra con orgoglio Giuseppe Favero, sergente di leva della Sassari, ferroviere in pensione ma soprattutto appassionato della Grande Guerra. Lui gli oggetti li raccoglie per non dimenticare, ma anche per capire, toccando con mano armi, oggetti e attrezzature, di quale portata sia stata quell'apocalisse durata per l'Italia 4 lunghissimi anni. Oggetti che rievocano il dolore di ferite mortali, ma anche di un folle dovere fino al sacrificio estremo, accanto ad altri che raccontano la quotidianità tra trincee e mulattiere, tra postazioni di artiglieria e cippi di vedetta. Come per le gavette, oggetti vitali per la sopravvivenza quotidiana, che non erano uguali per tutti. Una differenza che si vede, la gavetta da alpino è doppia rispetto a quella da fante, perché un alpino, quando salivano oltre certe quote, non c'era più legna, non c'era niente, nel gran freddo, un alpino portava la gavetta, in cui grande c'era da mangiare per 2. Nella gavetta piccola invece il fate si arrangiava sempre da solo. L'altro alpino che non portava la gavetta doveva portare un fascio di legna per fare un po' di fuoco in montagna. Fa pensare questa piccola ma grande diversità nelle gavette, ma soprattutto il fatto che gli alpini dipendevano l'uno all'altro. Perché a 2000 metri non trovi legna, cominci a trovare la roccia. E questo è un senso di solidarietà e uno scambio di favori che fra loro si comunicavano e così risolvevano il problema. Ed è forse proprio da queste gavette che è nato quello spirito di solidarietà che caratterizza gli alpini. Aiutarsi sempre e ovunque, perché senza l'altro che porti la gavetta o la legna non si va da nessuna parte. Mentre il fante era diverso, il fante era destinato comunque ad arrangiarsi singolarmente. E lui, come c'era un modo di dire, il fante si arrangia per sé, se vive vive, se muore muore. Gli alpini cercavano di fare un po' squadra, come aiutarsi. Ancora molti veneti in vacanza è tempo per rilassarsi, tempo nel quale c'è anche maggiore possibilità di dedicarsi alla lettura. Allora, quali sono le letture preferite
in queste settimane di vacanza dai vicentini? Lo abbiamo chiesto proprio a loro. Abitualmente romanzi, Kindle, carichiamo su un po' di romanzi, è molto comodo, di conseguenza va bene così, ecco, sotto l'ombrellone. Posso chiedere anche a lei qual è il genere che gradisce di più magari? Io di solito leggo per evadere, quindi cose abbastanza leggere, thriller, queste cose qua. Romanzi, un po' di tutto. Ma quest'anno hai un autore preferito? Mi piace molto Tracy Chevalier. Quindi ho letto il suo ultimo libro. Io tendo più sul fantasy, magari con Licia Troisi, non so se conosce, ecco. Poi al di fuori di quello non mi sposto tanto. E tu? Io sono un po' una tipo da romanzi rosa, oppure anche fantasy. Sì, oppure storie più realistiche. Adesso sto leggendo un bel libro su Roma negli anni 50-60, molto bello. Libri e ancora libri. I vicentini amano leggere diversificando generi e non disdegnando il moderno Kindle al posto del libro cartaceo. La classifica dei più letti vede ai primi posti gialli assieme al vincitore del premio Strega. Letture diverse per distrarsi e evadere dalla quotidianità o per sognare, e non sempre occorre andare in cerca di lidi lontani. Jojo Moyes come autore preferito, Paolo Coelho e poi... Ma sono sceglie letture distensive sotto l'ombrellone o in montagna? In piscina. O a casa sul divano. A me piace molto la spiritualità, quindi cose che l'argomento dell'anima, James Hillman, Jung, sembra pesante ma non lo è, dà l'impressione che siano argomenti pesantissimi, invece sotto l'ombrellone, a contatto col sole, la natura, invece sono argomenti che si armonizzano benissimo. E c'è chi non legge mai giustificato. Qual è la lettura estiva? Se avete un genere? Nessuna, lui, perché dobbiamo sempre correre, quindi non si legge quest'estate. Qualunque sia il tema, qualunque sia il genere o l'autore, l'importante è leggere, quindi buona lettura, e adesso vi lascio alle previsioni del tempo. Grazie per averci seguito, arrivederci. Ben ritrovati al meteo di Antenna 3. Sarà un inizio di settimana all'insegna del tempo sostanzialmente stabile, ma vediamo il dettaglio. Sul Veneto la giornata sarà caratterizzata dal bel tempo, infatti sarà ampiamente soleggiato ovunque sulla nostra regione e il cielo si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso, salvo per isolati acquazzoni sui monti al pomeriggio. Temperature minime tra 18 e 22 gradi, massime comprese invece tra 29 e 34 gradi circa. Diamo ora uno sguardo al Friuli Venezia Giulia. Poche novità anche sulla nostra regione, dominerà il sole ovunque, tuttavia non si escludono degli occasionali temporali al pomeriggio sui settori alpini. Il cielo sarà sereno o poco nuvoloso invece sui restanti settori. Temperature minime tra 19 e 22 gradi. Valori massimi oscillanti invece tra 32 e 34 gradi. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Non cambia di molto la previsione. Bel tempo anche sulla nostra regione, sarà infatti ampiamente soleggiato su tutti i settori, salvo per qualche piovasco pomeridiano sui settori alpini di confine. Temperature minime tra 17 e 18 gradi. Valori massimi compresi invece tra 31 e 33 gradi. Per ora è tutto. Un saluto dal meteo di Antenna 3.